Cioè guarda il montato. L'ala bronzo, guarda. Ci metto l'ala bronzo. Che mi dà è forte. Questo. Guarda che ho trovato! Oh, cantettati! Nuovo. Guarda. Nuovo. Ce l'hai questo, Mattaus? 11 doti sto. Mi manca Marcello e Messi. Sì. Ce l'hai così. Come vedete. Adesso mi si sta a far trovare. UCL. Sì, lo so. Che ne so? Dicevo bugie, Marcello ha detto che ce l'avevi. Non ce l'hai. Io forse, non mi ricordo. Poi la pizza fatta, Gabriel. Poi la pizza fatta, non ne do. Ma che cazzo mi dovete bene? No. Forse andare da questa spingi qua, spingi un po' tutto. Ma sono sperduti tutti. Mamma, sono sperduti i soldi. Cioè, guarda la fine del gioco. La luce è qui accesa. Guarda. Vale. Che vale? Oh. Vale. Bello. Bello, vale. Ho detto pirle. A vale, io ho detto pirle. Cioè, come stanno a pizzicare? Sì, io non so più si va. Sì, fammi. C'ho c'ho Zanetti e Icon Moment. Icon normale ce n'ho, ma sono due.
Vai. T'ho trovato. Merda. Ho trovato uno da Lazio. Ah, c'è quello da Lazio, eh. Ho trovato uno da Lazio. Un qua qui. Dembélé. Io pure ho trovato Dembélé. Quando? Ma prima. Dembélé. Che è Belgio? Sì. Belgio io pure. Lo dicono a Matthaus, però. Sì, è Matthaus. Icon moment. Entra Icon. Chi è? 8 2 centrali.